Il Sira Resort è un eco-villaggio-albergo situato a Marina di Nova Siri, in Basilicata, immerso in una splendida pineta a 70 metri dalla spiaggia, in armonico accordo con l'ambiente. Un'oasi di luminosa bellezza, dove tecnologie d'avanguardia si integrano in uno scenario naturale fantastico. La sostenibilità energetica è stata ricercata attraverso un'attenta valutazione delle caratteristiche ambientali e dei fattori climatici, che hanno suggerito l'utilizzo del sole attraverso la realizzazione di una vela fotovoltaica che produce energia sufficiente all'intero resort. Il Sira Eco Resort offre ai suoi ospiti la possibilità di soggiornare sia in Formula Hotel, sia in Formula Residence. La Formula Hotel è consigliata a chi desidera trascorrere una vacanza al mare, ritembrarsi nella frescura della pineta e gustare le prelibatezze dello chef, esperto anche in cucina classica lucana. La vacanza in Formula Residence La piscina con flussi idrocervicali e lettini idro è situata al centro della struttura, immersa nella pineta, particolarmente adatta a chi ama rilassarsi. L'ampia ed esclusiva spiaggia privata di sabbia e piccoli ciottoli è attrezzata con lettini, strai e ombrelloni. Ha accesso diretto dal resort ed è particolarmente indicata per le famiglie. Completano l'offerta dei servizi del Sira Resort, inseriti nella grande piazza centrale, un ampio ristorante, una pizzeria e un bar moderno e attrezzato dove sorseggiare aperitivi e ritrovarsi con gli amici. Lo staff di animazione coinvolgerà quotidianamente i bambini con il mini club e con attività musicali ludiche e sportive. Gli adulti che lo desiderino potranno partecipare alle iniziative degli animatori ed assistere all'anfiteatro, nelle ore serali, agli spettacoli musicali e di cabaret. E' possibile noleggiare biciclette ed organizzare partite di tennis o calcetto nel campo polivalente coperto di cui il resort è dotato, oppure praticare gli sport naupici nel limitrofo centro velico Castro Boleto. Vivrete un'esperienza unica di benessere, in completa armonia con una natura ancora integra e intatta. Benvenuti al Sira Resort, il vostro paradiso.